Io vado di qua. Bene. Bene. Ciao. Ciao. Non siamo stati infedeli? Assolutamente no. No, giusto. Se mi ami veramente sono convinto che possiamo risolvere tutto. Sì, ti amo. E non ti amo. Ti rendi conto di quello che stai facendo? Lo sai cosa stai distruggendo? Certo. Sì che lo so. Ho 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 ho. Grazie a tutti